Siamo nella grossa corsa crew contro crew. Metti a punto l'auto e preparati. E tu che farai? La polizia ha ancora la tua auto. Non preoccuparti, troverò un mezzo. Ci vediamo lì. Ci sei? Sì. Scopriamo che cosa può fare. Era l'auto di tuo padre. Luca, sei d'accordo? Ora è mia moglie. Oggi i Dream Killer staranno al massimo. Dobbiamo fare lo stesso. Siamo qui per questo. Ricorda, viviamoci dentro e la Link dovrà considerarci. Facile. Ti copro le spalle, tu copri me. Che bello il rombo di questo motore. Gracias. Serve una safety car che ti guidi? Lo faccio io. Mi stavo solo riscaldando, lo sai? Pattuglie veloci, gara clandestina in corso a Edgewood Valley, in direzione est, verso il... Mi sa che hai una ruota sgonfia! Meglio se ti fermi a controllare! Centrale, ricevuto, mi dirigo verso Edgewood Valley. Ok, centrale, rispondiamo. Pare che avremo compagnia! Tu nella Camaro gialla, accosta! Di nuovo questo idiota! Conosco. Ti fermi tu oppure ci devo pensare io? Devo tagliare e attraversare la pista. Che mi dici della corsa? È finita, questo sbirro non si scolla. Vuoi aiutarmi? Certo, siamo una crew. Niente, la gara è annullata. Via tutti. Accosta! Ci andrò piano, promesso. Non prenderete la mia auto! Mi hai sentito? Accosta, ora! Prendere l'auto di papà non è stata una grande idea. Il suo portabagagli verde! Sta iniziando a seccarmi! Te ne pentirai! No! Torna qui, tu! Voglio vedere come fa a cavarsela. Grazie! Mi hai salvato il culo! A tutte le unità, l'agente Shaw è fermo, ha bisogno di aiuto. Attenzione a una Camaro gialla. Ecco il segnale. Devo tornare al garage. Vediamoci lì appena puoi. Ieri si è inasprita la lotta fra la task force stradale e una fazione sempre più audace di piloti clandestini. Ai cittadini si è presentata una scena bizzarra, con centinaia di banconote che riempivano il cielo notturno. La task force dovrà rispondere a domande scomode.
Quanto accaduto ieri sera era una trappola per macchiare la reputazione della mia unità. Perché? Perché stiamo vincendo noi! Fa un po' fatica con le marce basse, ma appena prende giri, wow, è una vera bestia. Sei incazzato? Dici? Mira esto. Mi dispiace, avrei dovuto dirtelo, ma... Certo che dovevi, cazzo! Tu non avevi il diritto di farlo. Capito? Io vado. No. Egli era anche mio padre, lo sai? E ti ricordo che l'aveva costruita per correre. Lo chiami correre? È quello sbirro che ha rovinato tutto. Anna, con quello che stai facendo arriverà sempre uno sbirro. Hai deciso di rovinarti la vita per caso? Cerco di farci qualcosa con la mia vita. E mi sembra di cavarmela bene. Bene. Questo è bene. Sembra che a guidarla sia stato uno sbarbatello qualunque che non ha mai corso in vita sua. Ma che gentile. Io non ho bisogno di ascoltare un fallito troppo spaventato per guidare. Siamo piloti! Quando te ne ricordi, chiamami. Ora so come si sentiva papà. Vuoi una mano? Certo, anche due se ne hai. Servono ricambi. Ah.